Sapevi che la parola mandorla deriva dal greco amigdale, termine che ha dato origine anche alla parola amigdala, la parte del cervello coinvolta nelle emozioni? Il misticismo della mandorla, mindula nella variante linguistica della mia gente, è nascosto anche nel simbolismo che la riveste. Nata dalla vagina di Cibele, mandorla in Sardegna celebra l'amore, come succattò alla Bonese, dolce simbolo di unione tra sposi, un'imponente dimora costruita con mattoni di mandorle e miele che i due sposi devono rompere insieme il giorno del matrimonio. Dentro si nasconde un auspicio, una bambina o un bambino. Mandorla in Sardegna è stato amuleto, lo chiamavano argentu bibu, argento vivo, lo si otteneva forando la mandorla e riempendola di sostanze liquide. Mandorla in Sardegna è elisir d'amore. Chi lo beve, confezionato con i primi fiori del mandorlo, si dice sia scosso da un amore improvviso e indissolubile. Mandorla è ingrediente e decorazione di molti dolci che in Sardegna sono rituali e sacri. Mandorla è saggezza, sente dentro la primavera, anche quando fuori è inverno. Sotto ti racconto un uso piuttosto dolce di questo seme, Samindula zucurara, che ha fatto la felicità delle mie nonne e dei miei nonni. Tu le hai mai preparate? Sono Claudia Zedda, antropologa, scrittrice ed etnobotanica. Seguimi, ti racconto una Sardegna che c'è, ma in pochi vedono.